grazie per essere qui innanzitutto, grazie all'organizzazione, grazie anche alla Italtron per avermi invitata. Allora, di chi sono innanzitutto? Voci. Posso togliere, grazie. Chi sono innanzitutto? Mi chiamo Silvia Lucy Loddo, sono la titolare di Thermic Vision. Thermic Vision non è altro che un'azienda molto giovane, molto recente, che si occupa di indagini termografiche principalmente, oltre che anche di fotogrammetria e altri tipi di ispezioni a terra. Però diciamo che appunto il settore principale è proprio quello della termografia. Sono appunto un'operatrice termografica e da non tantissimo tempo sono diventata anche pilota di droni per poter applicare questa tecnica non solo a livello terrestre, quindi effettuando delle ispezioni con una termocamera a presa manuale diretta per ispezionare principalmente edifici, quindi interni, in cui appunto le applicazioni sono veramente varie, però diciamo che non è questa la sede per parlare di questo tipo di indagine, ma è importante capire innanzitutto che cos'è la termografia. Molti non conoscono questo tipo di tecnica e quindi vediamo un attimino di cosa si tratta. Vado un po' veloce per questioni anche un po' di tempistiche. Che cos'è la termografia? Non è altro che un metodo per effettuare moltissimi interventi di tipo manutentivo, consentendo che cosa? Notevoli risparmi economici, che sono dati da che cosa questi risparmi economici? Dalla precisione con la quale viene rilevato un determinato difetto o danno, perché non sempre i danni sono visibili a occhio nudo e nel momento in cui lo diventano, diciamo che ormai il danno è già bello che è fatto, è bello grosso, quindi le azioni di ripristino prevedono comunque dei costi che generalmente risultano essere molto più elevati rispetto ad una manutenzione preventiva e predittiva del danno, cioè del problema. Quindi è possibile agire preventivamente ed evitare appunto di dover spendere un sacco di soldi. Innanzitutto la termografia è una prova non distruttiva. Cosa vuol dire che è una prova non distruttiva? È una prova che innanzitutto è una prova normata dalla Union ISO 9712, dove la termografia insieme ad altre prove non distruttive vengono descritte veramente nel dettaglio. Altre prove non distruttive sono ad esempio gli esami visivi oppure gli esami ultrasonori, liquidi penetranti e altri tipi di tecniche di questo tipo, dove non si ha contatto con l'oggetto da indagare. Che cosa consente di fare la termografia? Consente di individuare le anomalie. Di che cosa? Anomalie di che cosa? Della distribuzione del calore dei corpi. Come dicevo prima, evitando ogni tipo di contatto e utilizzando uno strumento che viene chiamato termocamera ad infrarossi. Infatti la termografia sfrutta la radiazione infrarossa. Lo strumento appunto rileva una mappa delle temperature, però delle temperature che sono innanzitutto delle temperature apparenti, quelle che si vedono direttamente sullo strumento, sono temperature apparenti, temperature superficiali, grazie, di un qualsiasi corpo, tramite appunto la misurazione dell'intensità della radiazione infrarossa,
che non vuol dire direttamente la temperatura del corpo. Questo perché? Perché tutti i corpi al di sopra dello zero assoluto, quindi dei meno 273 gradi centigradi, emettono delle radiazioni infrarosse. Le radiazioni infrarosse sono delle onde elettromagnetiche che si trovano nello spettro tra il visibile e le microonde. Si trovano tra delle onde corte, ok? Medio corte, e si passa da il vicino infrarosso al lontano infrarosso, e diciamo che la maggior parte delle termocamere sono di due tipi. Ci sono le long wave, di cui fa parte anche, insomma, la serie di termocamere che utilizzo personalmente, che stanno tra gli 8 e i 14-15 micrometri. Poi ci sono anche quelle con le onde, ci sono le short wave, ma che servono per analizzare diciamo, altri tipi di onde elettromagnetiche, radiazione sempre infrarossa, ma hanno applicazioni, insomma, differenti. Questo per dire che cosa? Per dire che appunto queste radiazioni infrarosse che cosa fanno? Si propagano nell'aria, sono ovviamente delle radiazioni che non vediamo ad occhio nudo, e vengono però captate e viste, tra virgolette, dalla termocamera, quindi questo strumento che converte il segnale, cioè converte la radiazione infrarossa, la radiazione infrarossa, scusate, e la converte in un segnale elettronico. Questo segnale cosa fa? O meglio, la termocamera cosa fa? Questo segnale semplicemente lo converte, lo elabora per produrre un'immagine che viene chiamata termogramma, che non è altro che un'immagine termica. Infatti la termocamera, come dicevo prima, non acquisisce direttamente la temperatura dei materiali, ma acquisisce l'intensità di radiazione emessa da tutti i corpi che siano caldi, che siano freddi, appunto, emettono radiazioni. Qualunque oggetto emette radiazione infrarossa. Ed è proprio questa radiazione che viene sfruttata per le nostre applicazioni. Come otteniamo però dei valori di temperatura reali? Li otteniamo inserendo delle variabili specifiche che vengono chiamati parametri oggetti, che vengono appunto inserite nella termocamera manualmente dall'operatore termografico e vengono prese in campo prima di scattare qualsiasi immagine termografica. Quali sono questi parametri oggetto? Questi parametri oggetto non sono altro che l'emissività, ovvero la quantità di radiazione emessa dai corpi che dobbiamo analizzare, la temperatura apparente riflessa, ovvero quella temperatura data dall'insieme delle radiazioni emesse dai corpi che stanno tutti intorno all'oggetto che noi dobbiamo indagare. Okay? Parte di questa energia viene ovviamente riemessa, assorbita e riemessa dal materiale, parte invece viene totalmente riflessa o parzialmente riflessa, questo dipende dalla caratteristica del materiale stesso, e in parte viene trasmessa, ovvero passa attraverso il materiale. Quindi questi tre parametri devono non necessariamente essere inseriti nella termocamera, attenzione, ciò vuol dire che a seconda del tipo di indagine che io devo effettuare posso scegliere di inserire tutti i parametri o meno. Posso
non inserirli precisamente nel momento in cui vado a fare un tipo di analisi di tipo qualitativo. Un'analisi di tipo qualitativa è un'analisi che mi consente di leggere la mappa delle temperature generale di ciò che io sto inquadrando, quindi scatto la mia bella immagine termografica e analizzo la distribuzione delle temperature all'interno di questa immagine. Però magari non ho necessità di misurare in un punto specifico la temperatura, perché per riconoscere l'anomalia mi basta magari semplicemente confrontarla con altri elementi simili che dovrebbero avere tutti quanti più o meno la stessa distribuzione termica. Nel momento invece in cui ho necessità di effettuare delle ispezioni, ad esempio su pannelli solari, ad esempio l'individuazione di ponti termici per la determinazione di un ponte termico critico o meno in campo edile, ho la necessità proprio di recuperare, di calcolare questi tre dati, che ovviamente anche il recupero, passatemi il termine, di questi dati è normato dalla UNI ISO 18434. Quindi ci sono proprio delle procedure specifiche per poterle definire. Quali sono altri fattori che influenzano le indagini termografiche, quindi fattori che è necessario proprio tenere presente e che servono per programmare un'ispezione termografica in generale, che si tratti di un'ispezione termografica a terra oppure che si tratti di un'ispezione termografica aerea, la questione non cambia. E sono sicuramente le condizioni ambientali, perché la termografia dipende costantemente dalle condizioni ambientali, quindi giornate piovose, a volte le termografie si possono fare, altre volte no, la pioggia nasconde tantissimi difetti, quindi bisogna valutare anche queste cose. Molti difetti si possono rilevare principalmente nelle ore notturne, altri invece nelle ore diurne, quindi bisogna saper scegliere le condizioni ideali per poter effettuare le indagini. L'angolo di presa, anche l'angolo di presa del termogramma, quindi la posizione dalla quale io scatto l'immagine termografica è appunto fondamentale, perché non da tutte le angolazioni è possibile riscontrare le anomalie, quindi principalmente si prediligono posizioni di ripresa lungo l'asse di incidenza e di riflessione della radiazione, perciò sicuramente non andremo a scattare un termogramma frontale rispetto all'oggetto o alla zona da indagare, oppure neanche troppo da un'angolazione troppo inclinata. Altro fattore importante è il colore. Perché è importante il colore? Perché ovviamente a seconda delle ore in cui vengono ripresi i termogrammi, soprattutto nel caso di termografia diurna, dove il sole va a riscaldare ovviamente tutti i materiali sulla quale si posa, diciamo così, sulla quale arrivano le sue radiazioni, e i materiali che presentano dei colori più scuri, ovviamente, come sappiamo ben tutti, si riscaldano più dei materiali che presentano delle colorazioni invece più tenui. Però il fatto del colore comunque non va ad agire sulla questione emissività del materiale. Non è che se un materiale è più scuro e accumula più calore, allora vuol dire che ha un'emissività più elevata. No, questo è uno degli errori più grandi che vengono fatti in termografia.
L'emissività è un parametro che è completamente indipendente dalla questione colore del materiale. È importante specificarlo. Quali sono i vantaggi della termografia? Sono sicuramente il fatto di essere, cioè la termografia è sicuramente una tecnica che permette di effettuare dei controlli che non sono invasivi, oltre che non distruttivi, ecco. Inoltre è possibile individuare, come dicevo anche prima, in modo molto più preciso le anomalie e non solo individuarle ma anche predirle. Quindi è molto importante fare della prevenzione a livello industriale, prevenzione a livello elettrico, a livello anche edile, perché come dicevo prima poi i danni in edilizia sono quelli che insomma sono poi abbastanza costosi per quanto riguarda le azioni di ripristino. Altra cosa, i controlli ovviamente vengono fatti tutti in sicurezza, perché appunto non ci si avvicina magari a quadri elettrici superando delle zone, le classiche insomma zone di sicurezza oltre la quale non è possibile avvicinarsi, quindi si lavora comunque a distanza in sicurezza, si risparmia in tempo e c'è, come dicevo prima, anche un risparmio economico. Inoltre, per quanto riguarda proprio la termografia aerea, come diceva anche Alessandro, è possibile raggiungere dei siti che a piedi o comunque in macchina non sono raggiungibili. Questo vale sia per la fotogrammetria che per la termografia. Inoltre appunto riduzione del noleggio di ponteggi, riduzione del noleggio mezzi con operatore e ribadisco lavoro in sicurezza, soprattutto per gli operatori che dovrebbero andare lì sulle gru, sui trabattelli e lavorare a quote insomma notevoli. Quali sono le applicazioni in particolare della termografia aerea? Sono differenti, sono ispezioni sicuramente di grandi strutture, inoltre verifiche di impianti fotovoltaici, ma anche di impianti eolici e ispezioni di linee elettriche, ispezioni delle coperture in edilizia queste diciamo che sono le applicazioni che tratterò adesso, ma ce ne sono veramente tante altre che riguardano ad esempio anche l'ambito ambientale, ok? Quindi censimento di animali selvatici oppure insomma tanti altri tipi di applicazioni che hanno. Vediamo un po' le ispezioni di grandi strutture. A che cosa servono le ispezioni nelle grandi strutture, delle grandi strutture? Innanzitutto a determinare lo stato di conservazione di quell'infrastruttura, che può essere stradale insomma, o meno, e capire proprio la gravità dei danni, se presenti, e in quale misura, oppure capire se ci sono dei danni che non sono appunto ancora visibili a occhio nudo e che presto verranno a galla, ok? Si mostreranno, ma ormai magari sarà anche troppo tardi. Purtroppo ci sono tanti casi. Perché è importante ispezionare le grandi strutture, specialmente i ponti, i viadotti, per la questione del degrado del calcestruzzo. E la questione della corrosione delle armature. Perché? Perché possono generare appunto problemi di affidabilità e si compromette appunto la sicurezza e la capacità portante della struttura stessa.
Cosa si può individuare con un'ispezione termografica, ad esempio su un ponte? Si possono innanzitutto individuare le infiltrazioni d'acqua meteorica, che sono la principale causa di tutti i problemi di distacchi dai ferri. Perché sono dei problemi? Perché le infiltrazioni d'acqua, insieme ovviamente agli agenti atmosferici e insieme all'inquinamento atmosferico, provocano l'arrugginimento dell'armatura del ponte. E cosa succede? Nell'immagine, esatto, seguente, non so se si capisce benissimo, un po' così. Nell'immagine si possono vedere delle infiltrazioni, indicate in questo caso dal colore nero, indicate dalla freccia verde. Che stanno provocando probabili carbonatazioni a livello proprio dei ferri più esterni che reggono la struttura, e la carbonatazione porta a cosa? Porta all'espansione del calcestruzzo. Ovviamente la ruggine imprime delle forze lungo il calcestruzzo. Il calcestruzzo dopo un po' si vuole per l'umidità, quindi l'azione data dall'infiltrazione e successivamente per l'azione di espansione del ferro a causa appunto di questa carbonatazione, porta a dei distacchi che si possono vedere invece a livello termico con le frecce rosse. Perché sono rossi? Perché sono blu? I colori, diciamo, che dipendono dalle temperature. A colori tendenti verso il giallo, rosso, bianco sono punti in cui la temperatura superficiale di quel materiale è più calda, mentre invece colori come blu, verde, blu, viola fino ad arrivare al nero sono punti in cui la temperatura risulta essere più fredda. Ovviamente si parla di colori di palette, quindi questa non è l'unica rappresentazione a livello di termogramma, l'unica rappresentazione di colori possibile. Ci sono delle palette sul senape, delle palette bianco e nero, e quindi i colori, diciamo, che sono relativi. Però la cosa importante è l'intensità sempre della radiazione, quindi intensità maggiori corrispondono comunque dei colori che tendono al rosso oppure al bianco nel caso del bianco e nero, e viceversa vale per le infiltrazioni, che sono ovviamente infiltrazioni d'acqua, quindi l'acqua risulta essere comunque a livello di radiazione infrarossa più fredda rispetto a magari ad una muratura, quindi le differenze di temperatura sono date più o meno da questo motivo qua. In particolare i distacchi sono così chiari e così caldi perché questa immagine innanzitutto è stata fatta dopo un irraggiamento solare, a diverse ore dall'irraggiamento solare, quindi la struttura ha fatto in tempo a accumulare tutto il calore e ad iniziare a rilasciarlo. Cosa succede? L'aria, quando si trova al di sotto
di intonaci, oppure in questo caso parte di calcestruzzo distaccato, tende a rilasciare il suo calore molto più lentamente rispetto alla struttura, e per questo motivo notiamo queste zone, insomma, più calde, e possiamo individuarli facilmente. Oltre che le verifiche, ecco, sui ponti e sui viadotti, sono importanti anche le verifiche su impianti fotovoltaici. Questa è un'altra grande applicazione della termografia, non solo aerea ma anche a terra. Diciamo che i due tipi di termografia vanno di pari passo, perché l'ispezione su un fotovoltaico deve essere fatta, a parer mio, contemporaneamente, cioè non contemporaneamente, di pari passo, quindi sia l'ispezione aerea sia l'ispezione da terra, per verificare la veridicità dei dati ottenuti mediante termografia aerea, perché uno dei problemi principali in termografia sono i riflessi, appunto, delle radiazioni dei corpi esterni. Quindi molto spesso si possono scambiare dei difetti cioè si possono scambiare, diciamo, degli elementi esterni, riflessi di elementi esterni, per dei difetti veri e propri, e questo diciamo non è molto professionale, quindi sì, si sente? Ok. Quindi la termografia serve per cosa? Per il funzionamento, per verificare lo stato di funzionamento dei pannelli, in quanto ovviamente i pannelli fotovoltaici hanno un sacco di connessioni, e non sempre tutte le celle dei pannelli funzionano nel modo corretto. Ciò cosa comporta? Comporta dispersioni energetiche, comporta un non risparmio, ecco, a livello di soldi, e soprattutto una cosa che non viene considerata, lascia un po' perplessi, ecco, è il fatto che non tutti riescono ad immaginare un possibile incendio dei vari pannelli fotovoltaici. Purtroppo invece sono cose che avvengono anche abbastanza di frequente, anche se non si sente spesso di questa problematica. Perciò prevenire e capire se il pannello sta funzionando, innanzitutto se sta funzionando completamente, e poi se ci sono proprio problemi di surriscaldamento, sia a livello di singola cella, sia a livello di stringa, sia a livello di intero modulo. Perché? Perché questi surriscaldamenti, appunto, come dicevo prima, portano ad un'eccessiva, insomma, ad un'insufficienza sicuramente di dissipazione dell'energia, e il surriscaldamento porta a dei corti e, come dicevo prima, nel caso peggiore anche a veri e propri incendi, e questo è sempre molto spiacevole, e i costi poi di ripristino sono molto più elevati di una manutenzione preventiva. Stessa cosa vale per gli impianti eolici. Diciamo che il principio è sempre lo stesso. Prevenire è sempre meglio che curare, quindi è importante evitare di arrivare al punto in cui il meccanismo di una pala eolica vada o in corto, ci siano comunque dei problemi a livello elettrico all'interno, che portano poi, insomma, o alla rottura del motore, o
a dei problemi del sistema frenante della pala eolica e purtroppo, come si vede anche dall'immagine, a danni certi. Okay. Anche nelle pale eoliche ovviamente si può intervenire sia a livello aereo per una visione, ecco, delle mappe termiche dall'esterno della pala, ma si può agire anche dall'interno con una termografia. Certo è molto più scomodo dall'interno, quindi salire lungo la pala eolica e verificare l'interno, quindi tutte le varie connessioni, però si utilizza. Come dicevo prima, prevenzione del rischio incendi anche in questo caso. Stessa cosa vale per le linee elettriche, vado un po' veloce, quindi connessione tra conduttori e isolatori sono, diciamo, le parti più sensibili e indagabili con la termografia. Si può anche in questo caso effettuare una termografia da terra con dei teleobiettivi, ma a volte è molto più precisa un'analisi aerea, proprio perché si possono raggiungere delle altezze e soprattutto delle angolazioni, come dicevo prima, l'angolo di ripresa è molto importante, quindi angolazioni differenti che portano comunque a dei risultati, in questo caso a livello di temperature specifiche, quindi delle indagini quantitative molto più precise. Inoltre le ispezioni sono utili per quanto riguarda, insomma, le coperture in edilizia, perché anche in questo caso si possono rilevare delle infiltrazioni d'acqua non ancora visibili ad occhio nudo, o meglio visibili all'intradosso degli edifici, ma totalmente invisibili all'esterno. Poi ovviamente i tetti possono essere accessibili o non accessibili, quindi nel caso proprio di tetti di capannoni, palazzine e altri edifici simili, presentano comunque delle altezze, nella maggior parte dei casi, molto elevate, perciò sempre per una questione di sicurezza è meglio effettuare delle ispezioni aeree in modo tale da non dover mettere a rischio personale. Ovviamente, come diceva anche Alessandro, nel caso appunto delle ispezioni in sicurezza, è necessario che ovviamente le ispezioni vengano svolte da dei piloti certificati, questo è importante. Nel caso soprattutto della termografia è necessario che oltre ad essere degli operatori termografici certificati, perché comunque l'interpretazione delle immagini è fondamentale, è tutto quando si utilizza questa tecnica, quindi il personale deve essere formato per poter riconoscere eventuali difetti o danni che nella maggior parte dei casi si nascondono molto facilmente e sono facilmente anche fraintendibili. E per questo tipo di operazioni è importante appunto che i piloti siano specializzati in operazioni critiche e al volo notturno, proprio perché la termografia non si svolge solo in ore diurne, ma principalmente in ore notturne, quindi è fondamentale. Con questo ho finito, ho cercato di stringere, insomma, il più possibile, grazie a tutti i partecipanti.